Ancora un miglio per cavalli di 3 anni. Sono in 7 dietro le ali dell'Autostart, lo schieramento 1 Giovi F, 2 Gar Super Gar, 3 Grindira, 4 Java dei Greppi, 5 Gorial, 6 Grillo Jet, seconda linea 7 Gambler Trio. Pronostico che vede appoggiati Gar Super Gar, Gorial e Grillo Jet molto vicini nella valutazione, molto bella l'ultima sgambatura di Grillo Jet, ma vediamo le fasi di lancio. Ha sbagliato intanto Gambler Trio. Si avvantaggia subito Grillo Jet che in poche battute sopravanza gli avversari e guida nei confronti di Grindira. In terza posizione si accoda Java dei Greppi avanti a Gar Super Gar. Poi Giovi F, intanto 200 iniziali, 14,7 per Grillo Jet che, così come aveva fatto nell'ultima falsa partenza, ha colto un avvio davvero velocissimo per portarsi a condurre e guidare nei confronti di Grindira. Completa il primo quarto di gara in 32, gli altri rimangono più distanti con Java dei Greppi che prova a riportare sotto il gruppo. In quarta posizione c'è Gar Super Gar che si trascina Giovi F. Poi anche Gorial. Grillo Jet intanto perviene ai primi 600 di gara in 46,6, frazione ora di riposo in 16,4. Grillo Jet in vantaggio su Grindira, all'esterno avanza Giovi F che si trascina Gorial. In coda rimane un incerto Gar Super Gar. Primi 800 in 1-2-1 con Grillo Jet che ha potuto fare quello che ha voluto fin qui, arriva al chilometro in 1,17,1 già in nuova accelerazione, mentre sbaglia in coda Gar Super Gar. Numero 2 Gar Super Gar In seconda posizione rimane squalificato. Grindira con all'esterno Giovi F, poi Java dei Greppi con allargo Gorial, 400 alla conclusione, ora allunga Grillo Jet, 14,4 la frazione, cala Giovi F, lo segue soltanto Grindira, mentre cerca di accodarsi in terza posizione Giovi F davanti a Java dei Greppi che non segue l'andatura, ha spostato nuovamente Gorial, retta d'arrivo. E a questo punto è Grindira che sposta all'esterno, va su Grillo Jet, lo impegna e lo trova in difficoltà ai 100 conclusivi. Passa facile Grindira per vincere nettamente nei confronti di Grillo Jet. Al terzo finisce Giovi F, 1,15,7 il ragguaglio conclusivo, con 58,9 per gli ultimi 800 metri di gara, 29,5 di 400 conclusivi. Bel primo piano per Grindira che oggi molto centrata, segue l'andatura di Grillo Jet e in arrivo scatta per piegarlo piuttosto nettamente nel finale. Grindira e Carmine Piscuoglio a segno per conto di Mario Natinchi, la scuderia Regina Orsis.